di San Nicola, nostro patrono, benedica le nostre famiglie, benedica il nostro paese, si devono tutta, chiediamo davvero al Signore che guardandoci possa ancora una volta trovarci dentro di Lui, come ci diceva il Vesco della Moreria, davvero pensiamo in questo momento tutte le persone che nel bisogno, che vengono, che vengono, che vengono, che vengono, i nostri malati nelle case del nostro comune, gli anziani, i bambini, i giovani, davvero che il Signore possa vegliare e benedire il nostro Dio. Signore sia con voi, per intercessione del Vescovo Nicola, nostro patrono, benedica Dio Onipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, Amo. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. E viva San Nicola! Amo. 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 Amo.